stato presentato ieri presso la Libreria del Sole di Lecce, Nero Notte, romanza di amore e morte di Paolo Vincenti, Libellula Edizioni 2013. Introdotti da Mario Cazzato, hanno presentato il libro Maurizio Nocera e Alessandro Laporta. Durante la serata l'autore ha letto alcuni brani del libro. Luoghi di emarginazione, tradimenti e lucide allucinazioni si accavallano e si intrecciano in questo romanzo, procedendo vorticose lungo quel sottile confine che separa l'eros dal thanatos, l'esistenza autentica dallo scacco a cui il protagonista sembra inesorabilmente condannato. Nero Notte, romanzo di amore e morte, ultima fatica letteraria di Paolo Vincenti, racconta la storia di un uomo sospeso sul baratro esistenziale, di un acrobata notturno in bilico sul filo teso tra sogno e realtà, tra salvezza e dannazione, che alle prime luci dell'alba, come capita in un incubo, scivola via nell'oblio senza memoria di un risveglio. L'opera è ambientata in una città del sud, sicuramente del meridione, anche del nostro Salento. Non Lecce, perché è una città di mare, però sicuramente una città, diciamo, io ho preso spunto, lo posso anche dire, da Otranto, però naturalmente, ecco, perché c'è il faro, insomma c'è la scogliera, però non cito mai Otranto, non potrebbe anche essere Bari, potrebbe essere Brindisi, comunque una grande città di mare. Gallipoli. Del sud, potrebbe essere Gallipoli. E quindi lui percorre questa città di notte, lasciatosi alle spalle la grande strada dei negozi, si incamminò a piedi verso il lungomare, percorrendo in discesa l'ampio stradone che collegava la parte alta alla parte bassa della città. Ai bordi della strada, case stile Liberty che gli evocavano splendori passati, in particolare una delle più belle ville della città, dall'ampio giardino all'italiana, con il suo elegante coffee house, gli faceva venire in mente balli e feste al chiar di luna con protagonisti dame e gentiluomini d'altri tempi. C'era stato un tempo in cui la sua vita era limpida, un tempo in cui la sua storia era semplice, prima delle catene, prima del fumo, prima delle notti insonni. Quando il filo della sua vita si era così inestricabilmente aggrovigliato, aveva costruito da solo il proprio destino, ma non se ne rendeva conto. In un suo lavoro molto apprezzato, aveva dipinto le parche artefici del destino. L'opera, che aveva intitolato Sic Volvere Parcas, con Virgilio, era divisa in tre sezioni. Nella prima Cloto a filare, nella seconda l'Achesi a distribuire il filo e nella terza la crudele Atropo a reciderlo. Sui tre campi incombeva un signore dall'aria malvagia che era il tempo. Si sentiva sbandato, corrotto, deviato. Pensava alla sua vita delusa, vita tradita, che veloce lo oltrepassava. Pensava che aveva perso con il tempo la sua scommessa. E si sentiva arido, come svuotato dentro. C'era stato un tempo in cui tutto era più facile. Era il tempo da farsi. Era il tempo che si sarebbe fatto. Era il tempo da avere. Era il tempo che avrebbe avuto. Era quel tempo desiderato, era il tempo incorrotto, mai manomesso, era il tempo, lo stesso di adesso, ma non era ancora saputo. Rivedeva come in un film i gesti consueti della sua infanzia e quella calda familiarità, le frasi fatte, la strada per la scuola, e le emozioni con il cuore in gola, un caffè latte la mattina che scioglieva il freddo della brina. Era il tempo voluto, abbracciato, accarezzato, preso e portato. Si ricordava di quell'euforia di uscire il sabato sera da ragazzo, mentre una canzone d'autunno gli addolciva la gola. Era il tempo da attraversare, era il tempo che avrebbe attraversato. Era il tempo stellato, fortunato, era il tempo di avere, non ancora quello di dare. Era il tempo di avere, che è poi anche quello di dare, solo che allora non lo sapeva, non lo poteva sapere. Era il tempo precario, di una precarietà che faceva star bene, quando il dolore era un ospite inatteso e l'ansia un dolce peso da portare sulle spalle nello zaino la mattina. Era il tempo di amare, quel tempo che avrebbe amato, rimpianto, perduto, sconsacrato, quando tutte le cattedrali sarebbero state profanate, ripudiato, quando la fede sarebbe stata tradita. Era il tempo da ricordare, il tempo che avrebbe ricordato. Cuori di panna, finestrini aperti, moto truccate, jeans, l'impianto hi-fi. Era il tempo di dire quello che in parte avrebbe scordato. Era il tempo da mangiare e da bere. Era il tempo di vincere, il tempo che poi avrebbe perduto. Era quel tempo che non torna più, smascherato, indebitato, risaputo, solo che allora non lo sapeva. Il tempo che si sarebbe corrotto e pentito. Era il tempo da finire quello che avrebbe finito.
Ricordava l'estate, gli esami, il mare, il tempo nascosto nelle pieghe di un dolore, amato nel tempo dell'amore, il tempo sancito da cassa e rullante, il tempo da versare, quello preciso e identico che avrebbe versato, il tempo di allora, ovvero il tempo di adesso, il tempo che è sempre lo stesso, cosa che avrebbe saputo solo dopo aver messo fine a quel tempo sottile. Il tempo che passa e che avrebbe fatto passare, il tempo che c'era e quello da aspettare, era il tempo da perdere, quello che avrebbe perduto, spostato, incartato, frugato fra i piccoli desideri quotidiani, scippato, arreso, mollato, il tempo defraudato, quello che avrebbe rivalutato, sconsolato, era il tempo di sempre, cioè il tempo di mai, quello che avrebbe affaticato. Il tempo stancato, quello che avrebbe portato come una scusa banale, come alibi per restare, come mordente per partire. Il tempo di sentire di dovere che chi ha avuto ormai è partito, mentre chi deve avere è ancora qui, che aspetta un segnale. Il tempo che si sarebbe schiantato, il tempo da chiarire, quello che non avrebbe chiarito.